Benissimo, e rieccoci. Mi scuso con la bella fascia sintonizzata, ma ero impegnatissimo alla parte telefonica. Intanto accetto altre 2 richieste e poi faccio stop alle richieste. Prossimo in antenna, salutiamo per l'amico Franco Mainenti. L'amico Franco Mainenti ci chiamava da Scafati, salutava per me, ti ringrazio. Ancora per Angelo, per Annabella, per la moglie Puffettina Frank. Ciao Manu, un bacio da parte mia. Nonché l'amico Franco Mainenti salutava per il papà Mario Mainenti con una presta e pronta libertà. Ancora per lo zio Matteo, per tutti gli amici ospiti dello Stato con una presta e pronta libertà da parte mia. Ancora su questa canzone associamo l'amico Giovanni da Piazza Garibaldi di Napoli. Ciao Giovanni. Amico Giovanni salutava per me, ti ringrazio, per il nostro presidente Toni, per il fratello Ugo, ancora per il figlio Antonio con una presta e pronta libertà. Ancora l'amico Giovanni salutava per la moglie, per i figli, nonché per tutta la famiglia di Castellammare di Stabia. E per tutta la bella fascia sintonizzata, nonché mandavo un bacio per tutti gli ospiti dello Stato. Ciao Giovanni. Per l'amico Franco Mainenti da Scafati, per l'amico Giovanni da Piazza Garibaldi. Nupat carcerato canta Anthony con Nello Amato. Bacio per mia mamma Enza da Ponticelli, ancora per mio padre Enzo, per Genny Unano con la moglie Maria, per la piccola Enza. Nupat carcerato canta Annello Amato con Anthony. Ok, senti qua. Sta finendo. Ma allora io parlo. Vamos lá, vamos ver. Carcerato se morire Bacio per l'amico Salvatore Bomber da Pompei su questa canzone. Ciao Tore. Pronto? Chi è? Babbo. Ok. Ancora su questa canzone salutiamo per l'amica Enza da Scafati. Ciao Enza, da parte sua interamente per il suocero Matteo con una presta e pronta libertà. Un abbraccio forte da parte mia per tutti gli ospiti dello Stato. Nupat carcerato canta Anthony con Nello Amato. Ciao Puffettina Frank, ciao Franco Mainenti. Un bacio da parte mia, Bacio da parte mia per l'amico Carlo con un abbraccio forte su questa canzone dal piano Napoli, unitamente alla moglie Tiziana.